La trasmissione delle indizioni Non è il passo concluso Perché voi, penso Penso che tutti voi siete dei salseri Cioè non vi devo insegnare a fare un passo Se si occupate quella La differenza sta nel Saper trasmettere E saper capire, interpretare le intenzioni E quella, la chiave della chisomba E dove c'è la difficoltà Non è nel passo eseguito Il passo eseguito Già fate qualcosa Fate chissà che altro New York, Puerto Rico Non è la cosa Complicata fare i passi nella chisomba E tutto è Quello che vi fa A creare di... Se... Sette... E... Un... Dos... Tres... Quattro... Cinque... Sei... Sette... Oite... Un... Cambio d'ama Conoscete il sistema Come funziona Conoscete il sistema come funziona? Ado basta Un... Un... Dos... Tres... Quattro... Un... Dos... Tres... Quattro... Cinque... Sette... Oite... Un... Dos... Tres... Quattro... Se... Sette... Tres.... Tres... Asi... Tres... Um... Tres... Quattro... Quattro... Cittad... Vistomo... Tomas Tu... Cittad... Tres... Tres... Quattro... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 3, 4. Ma è il mio! Siamo! 7, 7, 9, 1! 3, 4, 5, 6, 7, 9, 1! 3, scambioterapa! 6, 5, 6, 6, 7, 9, 1! La donna che non resta lì di qua non sta! Ok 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 Eh è arrivata anche qui Il 6 Allora Porta il peso là E per compensare questa posizione Porta il peso in asse E la gamba destra Sinistra sua 6 Ok Ci siamo? Alla volta 6 6 7 1 3 4 5 6 7 8 8 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 18 18 18 19 22 23 25 26 27 28 23 24 25 26 27 28 29 30 30 30 30 30 30 30 35 31 32 34 34 35 35 36 35 36 36 Una cosa a voi, l'abbiamo fatta, il treno l'abbiamo fatta ragazzi, veramente bravi. Un'altra cosa a voi, l'abbiamo fatta, il treno l'abbiamo fatta, il treno e la violenza. A chamar a atenção Os palpotes que eu estou Já non vedei a me ferrar Mas non c'è vento da un rato E' un rato A mia taglia di un'ara E' un'attenzione di un'ara E' un'falla per confondire E' un'falla per caldo A mia taglia di un'ara E' un'attenzione di un'ara Passi por te ois essa dica Oh no Se achara que não, ai Juro que não, ai Não vale a pena se esticar Não vale a pena, não Se achara que não, ai Juro que não, ai Não vale a pena se esticar Não vale a pena, não Grazie a tutti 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 Ciao Allora Ok Grazie a tutti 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 Grazie a tutti